Ciao ragazzi, ciao a tutti, io sono Coma Io sono Johnny Bandicoot E oggi, Tubbs Oggi Tubbs, torneo anche di Tubbs si fa Torneo di tutto Torneo anche di Tubbs? No, non lo so Si potrebbe fare il torneo di Tubbs? No, facciamo come l'altra volta, chi vince tre Sei che è dura, è morta la paura Bravo Braff Braff, però ste cuffie la devi smettere di porgermele, grazie Allora, quindi Sandabox Il livello No, stavolta lo scelgo il livello, te l'ho sempre fatto scegliere a te E quindi GG per me stavolta Andiamo qua Qua si gioca strategico Vedi com'è? Ci sono i ponti Altri ponti Carino Tichi tichi Va bene, le regole? Le regole sono, che le decidi te stavolta Allora I punti Quattromila cinque Un cifrato non si può fare perché schifo al cazzo E l'altra volta si è fatto cinquemila Eh, va bene Va bene, allora Quattromila cinque Quattromila cinque per cambiare E niente, si può usare tutto Tutto? Tutto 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 intendi anche questi? Sì Tipo questo Sì Questi che sono? Avanti Io ho fatto Buddy Ok, allora Io Pirate Queen Che fa? No, puoi mettere anche gli spuchi Se li puoi mettere No, lo faccio per cambiare Da Vinci tank Che è? È una schifezza Prova a metterlo se lo puoi mettere Poi lo cancelli Però è un abortino È il carro armato di Da Vinci Sì, sì Cioè, non l'avevi visto C'era anche un film, mi sembra Io volevo mettere anche i mammut Poi perde proprio male No, no, aspetta In questa mappa non vanno bene i mammut Voglio mettere questa qui E poi Che è forte comunque la Pirate Queen Ma non ti farò avvicinare io praticamente Chi sono? Boh Chi sono? Chi hai messo? Bomb thrower Ma perché fanno questi versi? Quanti? Sei 5200 400 Vai, troppi, troppi Troppi Uno da 50? Non c'è No? No Sicuro? Sì Va bene Start Aspetta Mostra quanto è bello Tutto Si muovono se faccio così Ok Ci sono loro E non frega niente a nessuno In realtà io volevo far vedere questi Ma scusa Ti sei preso personaggi più fighi Questi Equivale che tu non ti avvicinerai grazie a questi Non per lui Ma per loro Sono loro quelli rotti davvero Io non le so queste cose Io non le so queste cose Finita Finita Guarda lì Questo si è perso Guarda è quello le spade dietro Oh Dio Oh Dio OMG Guarda come te li pizzico E con la morte Ciò per il pozzo Sì vabbè Sì vabbè Scusi eh Ah ti piace vincere facile Ello Bello Ma questo Che poi hanno Faccio molto intelligente Hanno Hanno La serratura anche nella spada Ma scusa Ma che dovrebbero essere questi Non lo so Però la morte è bella Perché vedi C'avevi i bombarogli E loro ti tiravano le spade nel culo Ah la cam che si impalla E niente Quindi ti è piaciuto vincere facile no Bimba Clear for me Clear anch'io vai È inutile mettere quelli troppo più Vada Ma infatti Cioè se te che hai voluto Fa tanto il figo Io A me piacciono i pirati Voglio mettere il capitano Il capitano sta qui dietro Ok Pistola e sciabola Sì appunto Poi gli Questi che fanno Tirandier più Sì tirano gli arpioni Uno ci può stare Poi Così Questi qui A fare la resistenza S già 3 e 7 Non so Poi questi Che non ho visto neanche cosa sono I bomb thrower Ok Erano loro Come lui E anche Un vampiro L'ho sentito Un vampiro Oddio la matematica La matematica Uno da 100 Se è 4 e 4 No non mi ricordavo più Quanto avevo detto Cioè no vai su quelli con la spada Vada che c'era uno da 50 Vai su quelli con la spada Avresti fatto molto con un hobbit Eh vabbè Avresti potuto vincere vero Contro tutti Con un hobbit rimasto in vita Allora Con un hobbit rimasto In che senso Adoro gli hobbit Allora Monkey King Questo non dice nulla No lui Zitto così Ma per lui Dovresti imparare da lui Stava un po' zitta Anche se Oh Eh Scherzo Qui va nella bua Siurome vedello Ci fischia dentro Ma a diritto Proprio Gli ninja ci stanno In questo In questa location Infatti Sto Invece noi pirati Siamo qui Siamo venuti A razziare A razziare Noi ora vi razziamo il culo Così Ma andà Samurai A andà Capto Cazzo Samurai Monkey King vale 2000 Caro Caro il Monco King Però c'abbiamo i Monkey Normali Mettiamo due Monkey Che persa fatto Ho sbagliato Che ce lo sta lui Che persa fatto Porta rispetto Porta rispetto Dobbiamo mettere uno Che non fa parte dei Ninji Ci mettiamo Ti muovi Ci mettiamo Il mazzaolo Qui nel mezzo La mazza Vai Ready Set Go Cioè fucilatori Vada Monkey King Vada Monkey King Si sdoppia il Monkey King Cioè che tira fuori L'artificio I tuoi Sì Il Monkey King Quando colpisce Si sdoppia Vedi che qua Oddio Forte contro il pirata Tipo Naruto Vedi È vero Mi ha ucciso il mio pirata È il mio capitano No ma è il mio capitano Capitano è che io lì Vedi Ninja No Ninja No Un Ninja non fa nulla contro i fucili Monkey King Monkey King Sdoppiati Sdoppiati Monkey King No Monkey King Si ribalta la situazione No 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 Perché se li colpisci Quelli deboli Vedi fanno pero No le bombe Vai via Monkey King Che fa Che fa il Monkey King Ma che fa È ammazzato uno dei nostri Rinconè Ecco le bombe È periolosi Monkey King Ma te lo tiri giù Ma che fa il Monkey King Non lo so Ebba Scusi Scusi È tutta a posto Tre ore e mezzo Lì a ballare Avrebbe potuto ucciderli tutti E invece è rimasto Stavolta Vi abbiamo razziato Insomma Comunque Clear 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 Quindi uno a uno Uno a one Allora Ora voglio usare Il Renaissance Il Renaissance Oh il Da Vinci Tank Se è 4000 Allora ti direi quasi Usalo solo per divertimento No ma c'è questa cosa nel mezzo Voglio mettere un No oddio No ma il Da Vinci Tank Fa tipo un metro avanti Spara a cerchio così E poi si rompe tutto da solo In pratica Voglio fare una cosa più figa Voglio miscolare tutti Voglio miscolare tutti Mescolare No perché è un po' Miscellaneus più Poi voglio mettere questi qua Questi sono tutte le volte Fucili aria A rompere il cazzo Eh ma perché ci vogliono Ci vogliono Voglio mettere anche quelli Che lanciano I serpenti E sfrutta il tempio Mettili là sopra Ah si può? E poi mette tutti qua Dai che animale Non mi dici mai nulla E poi mette anche nell'angolo In fondo della mappa Non è che ci dobbiamo partire La guerra Che siamo già così faccia a faccia Siamo pronti a combattere Mettere un ninja qua Con la gente appicciata Non lo sai ma lo sai C'è un ninja qui Ma un ninja di questi? Sì Brava Perché? Brava Sono forti quelli Era sarcasmo? No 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 Era sarcasmo? No no Sono forti Sono forti davvero i ninja Puttana Eva Ciao bambini Che fai dalla mia parte? Ho sbagliato Te lo volevo mettere È un ninja Ma l'ho levato? Sì l'ho levato Quattro e mezzo Scusa Offro io Cioè volevi Io volevo mettervi lì Infiltrato il ninja Capito? Te sei lì pronta In realtà ce l'hai dietro Che ti fa Quanto è che volevi barare No? Come hai fatto prima Cioè I spiccioli Parlando spicciolo Voleva barare De Eh ma Zos è triste The king The king può rinna una schifezza Secondo me Si va Long life The king E giù dal pozzo Long live Long life o long live? Long live Long live the king E giù dal pozzo Perché giù dal pozzo Questo ci fa Desi sparta Qui nel mezzo No giù dal pozzo Stavo citando Scar Che butta giù dal pozzo Mufasa Ma lo butta nel pozzo Mufasa? No lo butta nel Mi stai facendo Perder tempo Questi gameplay Di vent'anni Ciao Mufasa Pumpkin catapult Oddio Ma lo butta Sai dovrebbe mettere Tipo Dell'altro gente Ma si può Secondo te Se la metto qui Perché vedo un po' Un po' unstable Cioè quella ruota Vedi che gira da sé Sul posto Ma sai che volevo dire Long live Ma poi ho detto No ma tanto Poi te mi cazzi E tanto mi cazzi Uguale Per forza Io Io Satch Ti muovi Amo Vado 6.700 Ti muovo Ti muovo Vado di nuovo La scimmia Troppi Troppi Scoppia Ti muovo Un 250 Un monk Poi vede Mettiamo insieme a lui A tirare gli schiaffi No No io veramente Guarda 4.30 4.30 Mi fa togliere l'oro Mettiamo un altro monk Anche qui Anzi qui Lui saccagna tutto Con monk Mettiamolo proprio qua Eccoci 4.5 Finalmente si starta Ho piazzato 6 cose Tu 14 Con i soliti soldi Staremo a vedere Let's go La catapulta Come una catapulta Ho fatto un cazzo Meno male Confido nel monk E il mio monkey king È schizzato nel fiume Uno mi sa Ma la zucca dove va Non so C'è una catapulta Contro un uomo E si Vince Finita di merda E niente Grazie a tutti Per aver seguito Anche questo video Mettete mi piace Iscrivetevi al canale E ricordatevi Che streamiamo Ogni martedì Giovedì e sabato Su twitch Alle 21.30 Mi ero dimenticato Di dirlo in tutti i video Registrati prima Ciao Tollete Ciao